un amore la musica suona la voce dei cristalli svella e svella e l',amor ma stessa la musica suona la voce dei cristalli svella e svella onore a te un paula un mattino di santa Sì, guarda che ci sono qui. Chi ci sono qui? Qui ci sono qui. Ah, vai andiamo e guarda qui. Vain, tu vienes? Pensi che tu vienes? E tu vienes? Che tu hai detto?